moto fu spinta per l'ultimo tratto di strada da fare. Rimase lì ferma e quelli che sanno la vanno a guardare. Un tempo lontano aveva portato schiavisti e gerarchi, poi nella vecchiaia restava a giocare coi bimbi nei parchi. Nessuno la odiava, ma in fondo le stavano tutti alla larga. Poi fu trasformata e vecchia rimase soltanto la targa. La usarono ancora, la misero a vendere stoffe ai mercati. Salì sopra i monti, andò dentro ai fiumi, viaggiò in mezzo ai prati. Poi perse dei pezzi, qualcuno aggiustò quello che si poteva. Cambiò ancora mano e giunse in città che la neve cadeva. Il nuovo padrone l'andava a trovare, poi la puliva. Oliava il motore, a volte l'avviava, ma non ci saliva. A volte è importante sapere che conti, che vali qualcosa, ma essere niente è come un marito a cui manca la sposa. E l'auto soffriva, ma tutti pensavano fosse contenta. Del resto capire è un fatto difficile, a volte spaventa. Così chi guardava pensava che è comodo stare in pensione, godere il riposo e farsi servire da tante persone. Il tempo passava, scomparve l'inverno, tornò primavera. E poi un mattino la misero in moto andando alla fiera. E in mezzo alle altre, così tra i rottami del tempo già usato, fu preda all'angoscia e desiderò d'esser morta in passato. A sera tornando un camion sbandò, la investì sul davanti, strappò quasi tutto, fu il vecchio chassis che salvò gli occupanti. E mentre moriva schiacciata dal peso di quella motrice, sul nastro d'asfalto, allora scoprì d'esser quasi felice.